Benevento. Ruggito di Ferrante da il primo successo stagionale Giallorossi ha battuto Virtus Francavilla a Vigorito Benevento vince la prima vittoria della stagione contro Virtus Francavilla. Una rete fatta da Ferrante decisiva che ha permesso ai Giallorossi di conquistare l'intera partecipazione. La strega ha chiuso la partita in inferiorità numerica a causa dell'espulsione nell'ultima definizione di Capellini. 95 il gioco termina. Benevento vince contro Virtus Francavilla. 89 Benevento in 10 ex pulled Capellini per il doppio avvertimento 86 Bolsius Ball per Simonetti. Ma il centrocampista cicca la conclusione da una buona posizione 84 potente conclusione di Ferrante respinto da Forte 83 Cable Paleari 83 per Virtus cede Marino invece di Nicoli 81. Cubizza entra invece d'Italia 73 Masciangelo e Simonetti entrano nel luogo di Benedetti e Pinato. 70 Dengar Virtus Francavilla conclusione sul primo post di Di Marco. Paleari devia nell'angolo 67 per Virtus ci sono Marca e Giovinco invece di Carella e Artistic 66. Bolsius entra invece di Marotta 60 Capellini avvertito 58 39. Marotta è invertita che si spegne sul fondo 58 39. Double change Virtus Francavilla Biondi e Zuppel entrano nel luogo di Polidori e Izzillo 53. Monte agudo avvertito per fallo su El Kawakibi 47 il primo tempo termina Benevento Virtus. Francavilla 10 38 Benevento prova con Talia sugli sviluppi di un angolo. Una palla appena fuori 35 Benevento in vantaggio. Il calcio d'angolo di Benedetti per la testa di Ferrante che va in valigie 22 bellissimo riavvio. Di Benevento con Marotta e Ferrante. Ma a Cardi si devia nell'angolo con un intervento provvidenziale 13 Virtus risponde con Gavazzi. Bol deviato nell'angolo 11 Benevento vicino al vantaggio cross by Benedetti. Ferrante non ci arriva. Marotta prova il rubinetto nel vincitore. Ma forte neutralizza 7 Prima fase di studio. Virtus Francavilla fa muovere la palla Benevento Virtus Francavilla 10. Il tabellone Benevento Paleari. Berra. Capellini. Pastina. El Kawakibi. Caric. Talia. Finato. Benedetti. Ferrante. Marotta. Disponibile Nunziante. Manfredini. Agnello. Riro. Vocardi. Sorrentino. Terranova. Carfora. Rossi. Masella. Ciciretti.ol. Andreoletti Virtus Francavilla Strong. A Cardi. Gavazzi. Monteagudo. Carella Di Marco. Fornito. Izzillo. Nicoli. Artistico Polidori. Seilebol Carretta. Lucatelli. Risolo. Serio. Iacubiv. Fechete. Tecat.ol. Villa. Arbitro Calzavara Di Varese. Assistenz Vojtyuk e Tomasi. I.V. Ufficiale Drigo Marker 35 Pt Ferrante. Note Expold Capellini a 89 per il doppio avvertimento. Monteagudo. Capellini. Paleari. Minuzov Recovery 2 Pt End 5. Stone Benevento Virtus Francavilla. La prepartita a Vigorito. C'è confronto tra Benevento e Virtus Francavilla. Valido per il secondo giorno del gruppo C di Serie C. Per la strega e debutto stagionale o l'interno delle mura amichevoli. Dopo la sconfitta rimediata nel derby con Turris.